Spesso, tutto ciò di cui hai bisogno è a portata di smartphone. Basta saperlo. Le tue carte di pagamento, fedeltà, i biglietti dei trasporti. Cambia il tuo modo di fare acquisti. Da oggi con Vodafone Wallet puoi. L'app gratuita che ti semplifica la vita e hai tutte le tue carte direttamente nel tuo smartphone. Utilizza le tue carte fedeltà. Paga in un click. Acquista i biglietti dell'autobus. Vodafone Wallet è sicuro, pratico e veloce. Cosa aspetti? Scarica l'app Vodafone Wallet su wallet.vodafone.it Gestisci al meglio la tua vita. Fai spazio al tuo smartphone.